Non sentite l'odore del fumo? Questo è il titolo dello spettacolo teatrale dedicato alla Shoah andato in scena ieri al Teatro Naselli di Comiso in occasione della giornata dedicata alla memoria. Il titolo è stato tratto dalla nota poesia di Danilo Dolci, uno dei massimi educatori del Novecento, il quale nella sua opera ha denunciato tutte le forme subduole di ideologia che continuano ancora oggi a serpeggiare dopo gli orrori di Auschwitz, sotto l'indifferente sguardo degli uomini, l'indifferenza che assume i tratti di una drammatica complicità. L'opera è stata inserita nella rassegna Cultura per la vita, in cui il regista e interprete Francesco Murgo si è cimentato in un'originale messescena del tratto finale della vita di Massimiliano Colbe, un grande martire del Novecento per cantare l'amore che continua a soffiare nei cuori di coloro che cercano ancora un senso di fronte alla banalità del male. Nel cast presenti ballerini professionisti, attori non professionisti, bambini e volontari. I canti, diversi da quelli della tradizione ebraica, sono stati eseguiti da un coro di vittoria diretto da Gianna Rizza. La scenografia è stata curata da due giovani artiste, Miriam Giraldo e Annalisa Tumino. Lo spettacolo di ieri è stata una testimonianza significativa per tutta la comunità di Comiso, da parte di chi si ostina a credere, nonostante tutto, nella cultura, quella posta al servizio della vita.